tutti, bentornati in questo nuovo video, bentornati sul mio canale. Oggi parliamo di un coltello, ovviamente, prodotto dalla Cold Steel. Sì, parliamo del coltello SR1 della Cold Steel. Cold Steel SR1 Light perché è la versione economica, però devo dire che, come al solito, come ha fatto nell'occasione del Max 4 Scout, anche qua la Cold Steel si è un po' tirata la zappa sul piede, perché ha creato un ottimo prodotto veramente economico che fa le scarpe al fratello di qualità superiore. Lo vediamo nella sua bellezza e vediamo che qua ha una clip in acciaio per renderlo tascabile. Il prodotto è sempre a Taiwan e dalla parte di qua vediamo la scritta SR1 Light. Quindi il nostro bisello ha questo spessore, dopo va verso il finire e devo dire che hanno fatto un ottimo lavoro. Nelle forme e nelle dimensioni è del tutto uguale al fratello, che costa più del quadruplo e ha la differenza di avere le guancette, invece che in questo materiale che si chiama Grivex, che è molto morbido ma elastico, cioè più morbido ma più elastico e più resistente addirittura del G10, quindi invece che in G10 ha le guancette in Grivex e invece che avere in S35V la lama ce l'ha in acciaio 8CR13 MOV. In Grivex abbiamo visto che ha la nostra clip in acciaio. Il tipo di chiusura è la famosissima ormai chiusura della Cold Steel, costruita e ideata da Denko, che è la Tree Ad Lock, una delle chiusure, anzi sicuramente la chiusura più massiccia e più sicura per un coltello chiudibile oggi. Il peso del coltello è 193 grammi, quindi un pochino in tasca si fa sentire. Vediamo che è affilatissimo. Adesso l'opera purtroppo ho dovuto venire via dal bosco perché c'era troppo vento e mi sono appoggiato dietro a quella costruzione, avete visto, di pietra, ma anche lì non si riusciva a fare niente. Vediamo all'opera. Come vedete mangia benissimo il legno grazie al suo bisello. Come vedete mangia benissimo il legno grazie al suo bisello. Ma anche i lavori di fino li esegue molto bene. Coltello molto robusto, si impugna bene e non stanca la mano. Ed eccoci arrivati alle conclusioni, però non vi ho ancora detto che per esempio lui non ha le cartelle in acciaio all'interno, vedete, ha queste due bande che si fermano circa alla metà e arrivano fino a questa parte qua. C'è un pezzettino qua, poi fa, vedete,
fa lo scanso e arriva qua, che praticamente all'interno abbiamo una striscetta. Ciò non toglie che è un coltello veramente solido, robusto e solido. Vi faccio rendere conto della solidità. Questo qua è uno Spyderco Shaman. Allora, per farvi vedere le dimensioni sia di lama che del resto, guardate solo tutta la parte del triad lock che massiccia che è. Guardatelo in confronto col compression lock, cioè veramente non c'è storia. Vediamo questo che è un robustissimo zero tolerance, anche qua, che una delle poche volte in cui questi mega spessori all'americana non vengono inficiati, perché poi la bisellatura, vedete, porta veramente ad avere un taglio molto fine. Ve lo faccio vedere con un altro coltellone che è il Benchmark Adamas, che è massiccio anche quello. Vediamo un attimino, siamo ancora più questi, e ve lo faccio vedere confrontato col fratellone maggiore, il 4 Max Scout. Ecco, solo 4 Max Scout riesce a competere come robustezza con questo SR1 Lite. Allora, c'è il solito trucchetto che se noi mettiamo il dito qua, vedete, fare a finger choil, quindi possiamo lavorare tranquillamente. L'angolo è a 90 gradi, però essendo largo, essendo il dorso della lama largo, non dà fastidio al pollice anche senza guanti. In più si può utilizzare bene con l'acciarino per chi vuole utilizzare l'acciarino, perché questo è ovviamente la versione, si può dire la versione mobile, la versione folder dell'SRK. È praticamente la versione folder dell'SRK. Quindi lo si può usare, avete visto, ho fatto del chopping battonato, perché io non uso comunque battonare, ma si può tranquillamente anche battonare, insomma, dei tronchetti di mezza dimensione in caso di urgenza e di bisogno, anche se io sconsiglio sempre di farlo, soprattutto se è l'unico strumento che avete a disposizione. Veniamo alle conclusioni. Come penso di avervi già detto prima, è questo, assieme al 4 Max Scout, è uno degli autogol della Coldsteel, nel senso buono, un autogol a favore di noi consumatori, di noi utenti, perché abbiamo un signor coltello. Ovviamente la lama non è in S30V come abbiamo detto, ma in 8CR13 MOV. Però a parte quello e le guancette che non sono in G10 ma in Grivex, abbiamo a tutti gli effetti un top di gamma un pochino depotenziato, la stessa cosa che è successo col 4 Max Scout. Però è molto robusto e costa, abbiamo detto, almeno meno di un quarto di quello che costa il suo fratello in S30VN. Vale la pena per 56 euro, vale benissimo la pena, 56, 55, 60, si trova in quelle cifre lì in questo momento in cui giriamo il video. Quindi se vi capita l'occasione prendetelo e ne rimarrete soddisfatti. Per quello che mi riguarda vi chiedo cortesemente di iscrivervi al canale, dobbiamo arrivare ai 10.000 per poter fare dei nuovi tipi di video che ormai YouTube ha classificato solo per chi ha almeno 10.000 iscritti, per cui per cortesia iscrivetevi, ci vediamo in un prossimo video, mettete un bel like, condividete il video, mi raccomando rimanete sintonizzati, ci vediamo in un prossimo video, ciao a tutti da Ermanno, ciao!